5, 4, 3, 2, 1, 20, destra 3, vai, 20, sinistra 1, scivola in destra 1, 100, destra e sinistra 5, 50, al cartello sinistra 3, per destra 3, lunga, al buco chiude 2, 20, sinistra 2, sporca, e subito destra 1, 20, sinistra 3, vai, per sinistra 4, per destra 4, vai, sporca, 100, al rei, al rei, sinistra 3, vai, 50, destra 5, 50, destra 3, scivola, in sinistra 4, 20, sinistra 5, 50, destra 5, e subito tornante sinistra, 20, sinistra 3, vai, per destra 5, 150, sinistra 5, per destra 5, e subito sinistra 4, vai, 100, destra 2, in sinistra 3, e destra 2, in sinistra 3, per destra 5, 50, destra 5, 20, sinistra 2, corta in destra 2, 50, al cartello sinistra 4, vai, e subito destra 3, in sinistra 2, occhio sporca, scivola, 50, destra 3, per sinistra 3, e destra 3, in sinistra 2, e subito destra 1, 50, destra 4, in sinistra 5, 50, sinistra 3, corta, 3, 20, sinistra 3, tieni, vai, e destra 3, 50, e ritarda destra 3, e subito tornante sinistro, 50, sinistra 5, 20, sinistra 5, lunga, e a rail, destra 2, tieni lunga, per sinistra 5, 100, sinistra 5, 50, sinistra 5, 50, ritarda destra 2, 20, sinistra 1, gira, sinistra 1, gira, 50, ritarda destra 3, chiude, e subito sinistra 1, scivola, subito sinistra 1, scivola, per destra 3, in sinistra 4, 20, destra 2, vai, 50, destra 5, 50, sinistra 3, 2, tempi, 20, destra 5, 100, a rail, ritarda destra 2, chiude, e sinistra 2, sinistra 2, 100, sinistra 5, in ritarda destra 4, 50, sinistra 5, chiude 4, per destra 4, in ritarda 4, vai, sinistra 5, 100, alla pianta, tornate destro, 150, 150, 150, si cani tra destra, 20, sinistra 5, 100, si cani tra sinistra, 50, inversione sinistra, 150, 50, destra 4, tieni lunga, in sinistra 5, 50, 50, sinistra 5, 50, frena, destra 4, in sinistra 3, per destra 4, in sinistra 4, vai, 50, destra 3, in sinistra 4, 20, destra 1, in sinistra 1, 50, sinistra 5, sinistra 5, 100, sinistra 4, in sinistra 4, no, 100, sinistra 4, e subito destra 2, 150, alla zebra, tornate destro, 50, tornate sinistro, 50, ritarda sinistra 1, in destra 1, no, 20, ritarda sinistra 2, e subito destra 1, no, 20, sinistra 3, vai, e subito destra 1, per sinistra 1, 100, tornate destro, 50, sinistra 2, sporca, in destra, destra 1, e subito tornate sinistro, 20, sinistra 1, e subito tornate destro, 20, destra 1, e subito tornate sinistro, 20, sinistra 2, corta, 50, destra 1, 20, sinistra 3, vai, e subito destra 1, 20, sinistra 4, 3 tempi, 50, 3 tempi, 50, tornate destro, 50, destra 5, 20, destra 5, e subito occhio, destra 2, per sinistra 1, girano, 20, destra 2, in sinistra 1, girano, 20, destra 5, per destra 5, alla zebra, ritarda destra 2, in sinistra 2, e ritarda destra 2, in sinistra 1, per destra 4, 20, tornate sinistro, 20, tornate destro, 50, tornate destro, 50, tornate sinistro, 50, ritarda destra 3, subito sinistra 2, in sinistra 2, in sinistra 4, in sinistra 4, 50, sinistra 3, vai, 100, tornate destro, 20, tornate sinistro, 20, tornate sinistro, 50, tornate sinistro, 50, sinistra 4, e subito tornate destro, 50, sinistra 2, per destra 5, 100, al palo, sinistra 3, in destra 3, per sinistra 5, 100, al cartello, destra 4, vai, fine PS, Grande, bravo, meini, bravo.